uscì di casa presto col mio cane feci visita al mare e le sirene dalle sue cantine uscirono a vedermi ed i vascelli del piano di sopra tesero mani di canapa credendo fosse un topo rimasto giù arenato ma non mi mossi finché la marea non venne oltre i miei umili sandali ed oltre il mio biale la cintura ed oltre il mio corpetto e parve che volesse divorarmi tutta come una goccia di rugiada sopra la veste di un rannuncolo allora anch'io mi mossi e il mare fu incalzante alle mie spalle sentivo il suo tallone argenteo sopra la mia caviglia ed i miei sandali allora traboccarono di perle finché incontrammo il solido paese dove egli non aveva conoscenti inchinatosi allora col suo sguardo possente il mare tornò indietro emily dickinson